Quattro Pesati Come un colpo A Cesare quel che è di Cesare A Dio quel che è di Dio Ma uno come me Dove potrà ficcarsi Dove mi sia prestata una cama Se io fossi piccolo Come il grande oceano Mi leverai sulla punta dei piedi E le ombre con alta marea Accarezzando la luna Dove trovare un amato uguale a me Angusto sarebbe il cielo Per contenirla Se io fossi poco Come un miliardario Che cos'è di Mara Berlani? Un lato insaziato All'orda sfregata di tutti i miei desideri Non basta l'oro di tutte le Californie Se io fossi balanzio Com'è Dante Petrarca Accendere l'anima per una sola Ordinare le coi versi Struggersi in scena Le mie parole Il mio amore Sarebbero un arco di trionfo Pomposamente Senza lasciar tracce Mi passerebbero sotto Gli amanti di tutti i sacri Se io fossi silenzioso Umile tuono Umile tuono Gemerele Stringendo in privido L'intrepido erimo della terra Seguiterò a squarciacola Con la mia voce immensa Le gomete Torceranno le braccia Fianneggianti Gettandosi a capofitto Dalla maniconia Coi raggi degli occhi Lo si credo Se io fossi affannato Come il sole Ma che bisogno ho Io Di appeverare con il mio splendore Il ventre divagrato della terra Passerò Passerò Trascinando il mio enormi amore In quale notte Deligante Malaticcia Da quale idolinea Fui concepito Così Così Il carattolo È così Inutile Così Così